I Lions e i Leo dei club Agrigento Host donano alla città di Agrigento un campo di mini basket. Alla Villaggio Mosè, nei pressi di Piazza del Vespro, è stato inaugurato un campo di mini basket realizzato dai soci del Lions Club Agrigento Host e dai giovani Leo del club, che sarà a disposizione gratuitamente della popolosa frazione agrigentina. Lo stesso Lions Club Agrigento Host, presieduto da Antonio Calamita, afferma: l'intervento nasce dall'adesione dei soci a tali club alla proposta del distretto Lions siciliano di realizzare l'obiettivo sport, veicoli di valori. E così anche nella città dei Templi è stata recuperata un'area attigua al campo di calcetto al centro del Villaggio Mosè, nella quale sono stati montati 2 regolamentari canestri che consentiranno il libero esercizio di questa seguita attività sportiva. In occasione dell'inaugurazione a scendere in campo sono stati gli atleti delle squadre giovanili della società di pallacanestro Fortitudo. Oggi, grazie al nostro club, al Lions Club Agrigento Host, assieme al Leo Club del nostro stesso club, siamo riusciti a dare vita a una piccola realtà, un campetto di mini basket al Villaggio Mosè. Sicuramente ci voleva, lo dimostra il movimento che questo pomeriggio c'è in questa zona. Grazie ai ragazzi della Fortitudo Agrigento siamo riusciti a fare questa partita inaugurale. Speriamo e ci auguriamo che possa essere l'inizio di un'attività sportiva agonistica anche per i ragazzi del Villaggio Mosè. Questa è una piccola cosa che noi come Lions stiamo facendo e mi auguro che possa essere seguita da tante altre cose che riguardano sia l'attività sportiva in genere o altri settori. Siamo molto contenti di aver portato il progetto del distretto Lions e anche Leo 100 piazze per lo sport qui ad Agrigento, quindi un fatto concreto quello di aver realizzato questo campetto di mini basket per dare la possibilità ai giovani di ritrovare, di giocare nel pomeriggio e quindi di distogliersi da alcune abitudini magari che si stanno, diciamo, l'uso dei social che comunque diventa molto pesante adesso, quindi grazie soprattutto al lavoro di squadra con il Lions, con il Leo ed al protagonismo civico degli abitanti siamo molto contenti di questo. Quando Antonio Calamita mi ha detto che aveva questi canestri da montare ad Agrigento, ho preso la palla in balzo e abbiamo installato questi 2 canestri, abbiamo creato questo campo in questo spazio nel polivalente a Villaggio Mosè e abbiamo dato vita a qualcosa di straordinario, il basket, che è poco conosciuto in zona a Villaggio Mosè, e mi auguro che in futuro possa essere invece uno dei tanti sport importanti come il calcio, quello che abbiamo fatto e continueremo a fare. È chiaro che dobbiamo essere noi i primi a tutelare l'ambiente, a tutelare lo sport, a tutelare il campo che oggi abbiamo inaugurato. Io ho scritto 3 parole sullo striscione: amalo, vivilo, custodiscilo, e quelle 3 parole sono fondamentali nello sport come nella vita, quindi ama lo sport, vivilo e custodisci l'impianto che abbiamo messo a vostra disposizione. Un'iniziativa del Lions e del Leo Club che serve a potenziare questo spazio, uno spazio che era lasciato a se stesso, che era distrutto e che oggi torna ad essere spazio di aggregazione. In realtà l'amministrazione intende andare oltre e pensiamo per esempio di mettere a reddito questa struttura qui, che può servire come uno spazio per rivendita di gelati o comunque al servizio proprio del quartiere. Su Villaggio Mosè e sul nucleo storico del Villaggio Mosè è in onda un bando dell'assessorato regionale, cui il Comune ha partecipato, che servirà a migliorare questo nucleo storico.